we get it almost every night. When that moon is big and right, it's a supernatural delight. Everybody's dancing in the moonlight. Everybody here is out of sight. They don't bark and they don't bite. They keep their clues to keep it tight. Everybody's dancing. Amici, eccoci anche oggi con il nostro appuntamento con Telechiara, Chiacchiere e Caffè. Con chi è venuto a bere il caffè oggi? È arrivato proprio da Genova, Buongiorno. giusto? Abbiamo il dottor Esattamente. Gianfranco Lertora, dirigente pianificazione commerciale e marketing, quindi lo ringraziamo anche per il lungo viaggio. Grazie a voi. E accanto al dottor Lertora abbiamo Antonio Guidolin, dirigente area territoriale Veneto. Ecco, benvenuti, sono felicissima di essere qui, anche perché abbiamo promesso ai nostri telespettatori di parlare anche di denaro, gestione patrimoniale e quindi di banche. Voi siete due rappresentanti importanti della Banca Carige, quindi un gruppo fortissimo. Ecco, iniziamo a parlare della banca e di quello che è l'ultimo prodotto, diciamo, offerto da Banca Carige, che è il neomutuo. Certo. Giusto? Quindi, dottor Lertora, vediamo un po' di cosa si tratta Bene. esattamente, qual è il valore aggiunto della vostra proposta e Certo. cosa possiamo dire ai nostri telespettatori. Ma diciamo che innanzitutto parlare di mutui di questi tempi è abbastanza importante. Parliamo di un impegno che molto spesso rappresenta uno dei passi più importanti della nostra vita, cioè l'acquisto della prima casa, no? Quindi un impegno che poi si protrae molto a lungo nel tempo e che per noi è importante iniziare, percorrere e portare fino alla fine insieme con i nostri clienti. Neomutuo nasce sostanzialmente dall'osservazione di quello che accade nel mondo di tutti i giorni, quindi noi che cosa abbiamo visto recentemente? Abbiamo visto che dopo un periodo nel quale per molti anni i tassi, il nostro parametro di base l'Euribor, che ormai più che famoso è diventato famigerato se vogliamo, si è mantenuto su livelli piuttosto stabili e bassi, con valori tra l'altro degli immobili che erano abbastanza alti, un mercato ancora importante con buone dinamiche e quindi la possibilità anche per le famiglie di prendere a mutuo delle somme abbastanza importanti che erano necessarie per acquisti altrettanto importanti, ma con rate contenute, no? Diciamo che negli anni fino al 2005 sostanzialmente abbiamo avuto tassi molto bassi e per 100.000 euro di mutuo si potevano spendere 700 euro di rata. Poi dopo che cosa è successo? Che in poco tempo, ecco in questi anni erano gli anni tra l'altro dove si parlava addirittura di mutuo affitto, Poi in poco tempo che cosa è successo? I tassi sono rialzati, abbiamo visto gli effetti della crisi e il nostro mutuo di 100.000 euro per il quale aveva una rata di 700 euro è arrivato anche a 900 euro con un aumento del 30%. Difficoltà delle famiglie, a questo poi si sono uniti altri fattori quali per esempio una ristagnazione economica, la parità del posto di lavoro, il mercato immobiliare si è fermato, insomma condizioni piuttosto negative, addirittura il governo è stato indotto a produrre 2 provvedimenti legislativi, no, per sostenere le famiglie nell'adempimento dei pagamenti del mutuo. La nostra idea in questo caso qual è stata? Quella di riuscire ad aiutare i nostri clienti ad essere consapevoli, no, in questo tipo di operazione che ripeto è molto importante, una delle fasi più importanti della nostra vita, l'acquisto della prima casa. Allora abbiamo costruito questo prodotto che comprende per prima cosa una rata costante, quindi Fissa. esatto, una rata costante che è fissa per tutta la durata del mutuo e una durata del mutuo che non può eccedere di oltre 5 anni quella originaria, ossia i tassi chiaramente possono salire, abbiamo visto anche che possono farlo, non sappiamo con che repentinità, con che ripidezza, ma possono farlo anche in poco tempo e per volumi e per importi abbastanza importanti. Quindi la cosa più importante è avere la consapevolezza che la mia rata sarà sempre costante per tutta la durata del mutuo, che può essere di 10, 15, 20 o 25 anni per neomutuo. E so anche che qualora i tassi dovessero salire Esatto. in maniera abbastanza esponenziale, come abbiamo visto essere successo,
la durata del mio mutuo non potrà allungarsi di oltre 5 anni. Altrimenti l'onere Carige. rimane a carico della banca. Quindi Esatto. il nostro cliente che ha un mutuo, che deve comprare una casa e quindi ha bisogno di un nuovo mutuo, o che ha un mutuo in atto anche con un'altra banca, perché un mutuo può anche andare a sostituire operazioni già in corso, sa che con Neomutuo avrà la certezza della rata, avrà la certezza della durata, che non potrà essere superiore di 5 anni a quella originaria, e avrà la certezza che qualora nel corso della propria vita ci potessero essere degli imprevisti, per cui l'inabilità, addirittura copriamo anche il caso morte, o la perdita del posto di lavoro, che è un aspetto abbastanza importante. Tristemente attuale. Purtroppo tristemente attuale, questo proprio è un aspetto anche abbastanza importante che ci ha spinto a mettere insieme tutte queste componenti di Neomutuo. Banca Carige potrà intervenire nei primi 10 anni di durata del mutuo, ad esempio con la copertura assicurativa per la perdita del posto di lavoro, per cui per un anno intero le rate saranno pagate appunto dall'assicurazione di Banca Carige. Riteniamo che questo possa essere uno dei modi migliori per sostenere le famiglie e per aiutarle soprattutto a affrontare, ripeto, in maniera consapevole. Questo è stata una cosa su cui anche la nostra direzione generale ha intrattenuto molto tutta la rete, Antonio, proprio perché sappiamo che è un aspetto importante aiutare, ripeto, le famiglie a iniziare questo percorso che è il mutuo e portarlo fino in fondo insieme con reciproca soddisfazione. Ecco, penso che le famiglie apprezzino, perché è un modo da parte di Banca Carige di stare veramente vicino ai vostri clienti. Certo, diciamo che oggi abbiamo circa 2 mesi di attività su Neomutuo, abbiamo quasi 5.000 persone che ci hanno chiesto informazioni e il 70% sono persone che non sono clienti della banca. E abbiamo circa 250 operazioni già in corso. Quindi sono numeri che confortano sicuramente il vostro impegno, questa proposta che si differenzia, diciamo, da molte altre per i suoi valori aggiunti. Sì, quello che abbiamo visto proprio costruendo il prodotto è stato anche un momento abbastanza entusiasmante, perché si vede nascere qualcosa di nuovo, è stato proprio la tipicità. Ecco, al momento non abbiamo riscontrato sul mercato una proposta analoga, insomma. Ecco, quindi con questo ritratto davvero positivo ed entusiasmante anche del vostro impegno, so che c'è un video che vogliamo vedere insieme ai nostri telespettatori, quindi lancio le immagini, poi torniamo a commentare Neomutuo con Guidolin e Lertora, tra pochissimo. Genova, nel XV secolo, era la capitale economica mondiale. Proprio a Genova, in questo contesto, nasce la prima banca moderna. Pochi anni dopo, nel 1483, un frate francescano, il beato Angelo da Chivasso, fonda il Monte di Pietà, progenitore di quella che oggi è la Banca Carige. La storia della città è ancora per secoli una storia di scambi e prestiti di denaro alle potenze straniere, prima fra tutte la Corona di Spagna. Nel 1846 re Carlo Alberto decreta la nascita della Cassa di risparmio di Genova, dando impulso alla modernizzazione del vecchio Monte di Pietà. La sede di Genova diventa il trampolino per la trasformazione in vera e propria banca nazionale con filiali in tutta la penisola. Perché tanti successi? Il filo conduttore sta in una parola: innovazione. Carige, negli ultimi 20 anni, ha segnato la sua crescita con una serie di primati. È la prima banca ad aprire uno sportello completamente automatizzato e ancora oggi è leader italiano nel settore come numero di sportelli. È la prima cassa di risparmio a trasformarsi, nel 1991, in società per azioni. È la prima banca italiana che assume una struttura universale, garantendo servizi finanziari di prestito alle imprese e assicurativi. È la prima ex cassa di risparmio a essere quotata nel gennaio del 1995 alla Borsa Valori di Milano. E ancora oggi Carige può vantare una sala mercati innovativa per la funzionalità e per le strutture tecnologiche all'avanguardia.
Così come è all'avanguardia il Contact Center, che permette ai nostri clienti di fare operazioni bancarie via telefono. Banca Carige è la prima banca italiana a facilitare l'accesso al proprio sito internet www.gruppocarige.it anche ai diversamente abili. Attraverso il sito internet è possibile effettuare operazioni bancarie e finanziarie comodamente dal computer di casa. Banca Carige oggi è una banca europea che ha tra i suoi principali azionisti importanti partner italiani, Fondazione Carige e Assicurazioni Generali, ed europei, l'Associazione delle Casse di Risparmio francesi, CNC. Gli azionisti privati sono circa 50.000. Il gruppo Banca Carige comprende altre 4 banche, oltre alla capofila: la Cassa di Risparmio di Savona, la Cassa di Risparmio di Carrara, la Banca del Monte di Lucca e la milanese Banca Cesare Ponti. Inoltre controlla 2 società di assicurazioni, Carige Assicurazioni e Carige Vita Nuova, una società di gestione del risparmio, Carige Asset Management SGR, una società di credito al consumo, Creditis. Una rete di 1000 sportelli bancari e assicurativi con 5.300 dipendenti. I servizi elettronici sono garantiti da 700 sportelli bancomat e più di 18.000 punti di vendita POS. Per chi opera su mercati esteri, Carige offre una rete internazionale presente nelle principali piazze finanziarie mondiali e in nazioni come Francia, Stati Uniti, Regno Unito, Cina e Russia. Carige è fra i primi 9 conglomerati bancari, finanziari, assicurativi e previdenziali italiani che offre prodotti di qualità e personalizzati per le famiglie, i professionisti, le piccole e medie imprese. Carige, pur avendo respiro internazionale, è una solida banca di medie dimensioni, con una struttura flessibile e agile. Il nostro cliente ha a disposizione molti mezzi per entrare in Carige, dal telefono a internet, ma soprattutto può trovare persone preparate ad ascoltare e intervenire in campo finanziario, fiscale, assicurativo. I nostri consulenti sono professionisti a misura di cliente, capaci di ascoltare e dare risultati concreti. Per questo 2 milioni di persone scelgono ogni giorno Banca Carige. Ecco amici, bentornati in studio. Abbiamo visto immagini bellissime e numeri che rendono conto di un grande successo, quello insomma di una struttura importante come Banca Carige. Beh, intanto diciamolo, la banca più patrimonializzata d'Europa. Sì, Giusto? sì, Ecco, sì, intanto teniamo a sottolineare, è un grandissimo successo anche questo. Ma torniamo a parlare con Antonio Guidolin, dirigente area territoriale Veneto, perché così ci spostiamo proprio sul territorio. Ecco, un territorio come il Veneto, come vi siete organizzati qui a livello territoriale? Per rimanere nell'ambito del prodotto neomutuo, possiamo dire che la banca e quindi anche l'area Veneto si è organizzata con il desiderio di offrire una consulenza professionale di alto livello. Quindi nel corso dell'estate si sono formate delle risorse, nelle filiali più strutturate vi è una risorsa dedicata al prodotto, nelle filiali di più piccola dimensione tale figura si è identificata con il reggente, il direttore della filiale, e l'imprinting forte dato dal nostro istituto è stato quello di effettuare una vendita con connotati di trasparenza assoluta. Quindi il desiderio è quello di proporci come una banca che sa colloquiare con i propri clienti e con i potenziali clienti attraverso una comunicazione aperta, una comunicazione chiara che permette di gettare le basi per un rapporto consolidato di fiducia nel medio-lungo termine. Quindi per il prodotto neomutuo abbiamo dei referenti di filiale che sono stati sensibilizzati quindi a proporlo in tutte le sue caratteristiche.
Neomutuo, abbiamo appreso dal collega Lertora, è un prodotto a pacchetto che comprende una componente finanziaria che è rappresentata dal mutuo e una componente assicurativa che permette una vita serena tanto al mutuatario piuttosto che ai familiari dello stesso, essendoci una componente ramo vita e una componente ramo danni che assicura in caso di invalidità, perdita del lavoro, piuttosto che altro. I clienti e i non clienti si possono rivolgere quindi alle circa 50 filiali che rappresentano oggi Banca Carige in Veneto e possono trovare una consulenza seria e approfondita. Abbiamo dotato anche i nostri collaboratori di un simulatore che permette di fare un confronto tra la rata di neomutuo, la rata di un mutuo con analoghe caratteristiche sul tasso variabile e sul tasso fisso che dovesse essere contrattualizzato oggi, con la massima rata che avrebbe pagato un mutuatario nel 2008 se avesse sottoscritto un mutuo a tasso variabile. Ciò con il desiderio di mettere in luce che un tasso variabile espone comunque a dei rischi, come ha ben detto il collega Lertora, di aumento dei tassi. Devo anche aggiungere che però il prodotto neomutuo ha un'altra peculiarità importante, che è questa: in caso di uno scenario che vede i tassi ridursi, il cliente gode di questa riduzione, nel senso che la rata resta fissa ma viene a ridursi il periodo del mutuo. Quindi se da una parte in caso di uno scenario di forte crescita dei tassi abbiamo un aumento della durata di massimo 5 anni, dall'altra parte abbiamo in uno scenario di tassi decrescenti una riduzione della durata del mutuo. Quindi, insomma, il cliente può dormire notti serene. Sì, noi ci siamo Con Banca Carige. immaginati di avere un cliente che fa un'operazione così importante senza stress, senza patemi, certo, ma soprattutto senza rischi. Esatto. Oggettivamente c'è chi non dorme di notte purtroppo per problemi economici, quindi penso vi siate calati completamente, insomma, in quelle che sono le esigenze anche molto umane, insomma, della clientela. Ecco, ma qui siamo nella terra, il Veneto, delle piccole e medie imprese. Voi come vi siete posti rispetto a questa presunta restrizione del credito? Mi sento di fare un cappello di questo tipo. La crisi finanziaria che ha toccato i mercati del 2008 ha visto sicuramente una forte carenza di liquidità nel sistema bancario. Noi siamo una banca conservatrice, oltre che solida, che si è sempre rivolta al mercato in un'ottica di un'attività core, quindi legata alla tradizione. Non ci siamo lasciati tentare dai prodotti derivati, dalle obbligazioni strutturate, ci siamo trovati ad affrontare la forte difficoltà dei mercati con una posizione di tesoreria, una posizione patrimoniale molto stabile e forte. Questo ci permette oggi di fare credito alle imprese e in particolare alle imprese di piccola e media dimensione con serenità. Cito un dato, il sistema nell'arco del 2009 è cresciuto all'incirca, direi, del 2% negli impieghi. Banca Carige, correggimi se sbaglio Gianfranco, siamo sopra l'11%. Siamo circa il 12% a giugno sostanzialmente. È un segnale forte che la banca vuole fare impieghi, in particolare ha fatto un forte investimento in Veneto acquisendo nel 2008 una parte del ramo d'azienda di Banca Intesa, che ci ha permesso di crescere anche in maniera repentina sul territorio, su un territorio che per l'appunto è connotato da imprese che richiedono denari al sistema. Ecco, per questo il Veneto, insomma, è stato così oggetto d'attenzione come regione rispetto magari ad altri territori? Certo, questo sicuramente è la scelta fatta dal nostro istituto di, virgoletto il termine, sbarcare in Veneto è stata proprio orientata al desiderio di supportare il territorio, soprattutto un territorio così dinamico nell'ottica imprenditoriale. Mi sento anche di dire che la nostra banca ha mantenuto quelle peculiarità di vicinanza al territorio che ne hanno caratterizzato il successo, quindi restiamo, pur essendo diventati un player a livello nazionale, una banca molto attenta alle esigenze del territorio e che vuole essere vicina al mondo delle piccole imprese, ma anche al mondo delle famiglie.
Certo, si parla di oltre 2 milioni, insomma più o meno 2 milioni di clienti, quindi penso che i numeri confortino sicuramente l'impegno. Ecco, siamo quasi in chiusura, una battuta col dottor Lertora sullo scudo fiscale. Sì. Cosa ne pensa, dottor Lertora? Sullo scudo fiscale diciamo che noi ci siamo, abbiamo accordi con importantissimi studi professionali italiani, per cui è un argomento naturalmente di cui parlare con la massima riservatezza con i nostri clienti allo sportello, ma abbiamo anche la possibilità di incontrarci qui in Veneto il prossimo 12 novembre alla Sala Consiliare del Comune di Cittadella, dove abbiamo organizzato un convegno unitamente all'Ordine dei Dottori Commercialisti della città di Padova, dove appunto anche con la collaborazione degli studi professionali che ci assistono potremo rappresentare quali possono essere i contorni di questa operazione che si stima possa portare, diciamo, numeri abbastanza importanti per il Paese. Comunque, ecco, noi ci siamo per le imprese, ci siamo sullo scudo, siamo molto legati a questa regione che speriamo possa rispondere e anche, ripeto, possa essere di nuovo locomotiva per il Paese, come diceva Antonio anche poco fa, e ripeto, speriamo di incontrare tante persone, tanti imprenditori in Veneto, perché Banca Carige, soprattutto per le imprese, è presente. Se ci sono operazioni le valutiamo insieme, ci siamo. Ecco, questo è il nostro messaggio. Questa è una certezza, è quasi uno slogan, ci siamo, quindi certo. Diciamo che è un messaggio che insomma anche per i nostri telespettatori in Veneto che vi vedranno, per le famiglie e per le imprese. Operativi più che mai. Sì. Presenti, insomma è un messaggio positivo. Sì, allora ricordo, per chi ci sta seguendo da casa, il 12 novembre Sala Consiliare al Comune di Cittadella, Banca Carige, ci sarà ancora e noi ci saremo, perché vogliamo seguirvi in questo vostro impegno sul territorio. Siamo molto contenti. Ecco, prima di lanciare la pubblicità vorrei lasciare un po' una battuta di chiusura a tutti e due, un po' appunto su la vostra presenza qui oggi e qualche magari novità ulteriore su Neomutuo. Sì. Ma io ricordo ancora a tutte le persone che ci ascoltano che Banca Carige è una banca tradizionale, ma è una banca che come missione fondamentale vuole fare il mestiere della banca, quindi aiutare i nostri clienti a realizzare magari un progetto, assisterli qualora nella loro fase della vita si trovino nella necessità e nella possibilità di investire i propri risparmi, stando attenti al profilo di rischio e all'attenzione di ciascuno. E per quanto riguarda Neomutuo vuole essere il sostegno alle famiglie per realizzare un progetto importante quale l'acquisto della prima casa o per migliorare questa operazione qualora sia già stata fatta anche con un altro istituto. Benissimo, il magari, dottor Guidolin lo vedremo sul territorio, giusto? Mi permetto di chiudere, magari a costo di essere ripetitivo, sintetizzando 5 caratteristiche di questo prodotto. Repetita Juvent, dicevano i latini. Sul quale noi veramente puntiamo molto. Certezza dei flussi di cassa in uscita. La rata è quella, viene stabilita nel momento del rogito, o meglio nel momento della firma del contratto di mutuo, e resterà tale per tutta la durata dell'intervento. Copertura dal rischio di rialzo dei tassi. Possibilità di beneficiare di eventuali riduzioni dei tassi con una, ce lo siamo già detti ma lo ripetiamo, riduzione del periodo del mutuo, protezione dei familiari in caso di decesso del titolare del mutuo e in ultimo tutela del mutuatario stesso in caso di disoccupazione, infortunio piuttosto che malattia. Un pacchetto completo che riteniamo possa essere gradito dai vostri telespettatori, magari i nostri futuri clienti. Assolutamente, questo è un messaggio che ovviamente lanciamo ai telespettatori, perché tutto quello che avete detto parla insomma di affidabilità, correttezza e presenza appunto anche sul territorio, adesso con Antonio Guidolin che diventerà insomma un pochino il baluardo di Banca Carige in Veneto, lo vedremo, lo seguiremo. Ecco, io vi ringrazio tantissimo di essere stati qui, vi seguiremo anche il 12 novembre perché insomma crediamo sia un servizio importante per i telespettatori, ma un po' per tutti quelli che insomma vivono in questo territorio del Veneto.
Buon rientro a Genova. Grazie. Per il dottor Lertora, speriamo comunque che torni a trovarci in Veneto. A presto a tutti voi. Arrivederci a prestissimo. Amici, un piccolo spazio pubblicitario, poi siamo ancora qui con un altro caffè e altri ospiti. A più tardi. Amici, benvenuti nella seconda parte del nostro programma. Oggi abbiamo come protagonista Banca Carige. Ovviamente, non so se vedete, la location non è quella del nostro studio di Telechiara Chiacchiere e Caffè, perché siamo voluti direttamente venire a curiosare tutti i retroscena e tutte le curiosità appunto di questo bel convegno promosso da Banca Carige qui a Cittadella. Siamo a Villarina, vicino a me, lo saluto subito, il mio primo ospite Giovanni Dalmaschio. Benvenuto Giovanni. Buongiorno, grazie. Siamo felicissimi di averti qui. Ecco, appunto oggi avete promosso questo convegno qui a Cittadella. Banca Carige è la banca per eccellenza che riporta la Liguria. Cosa ci fate qui in Veneto, a Cittadella per la precisione? Già, Banca Carige, Cassa di risparmio di Genova Imperia, è una banca ligure, è una banca che ha delle quote di mercato in Liguria estremamente importanti, di gran lunga la prima banca in Liguria. Questo è anche testimoniato nel nome, testimoniato nel marchio, che forse non tutti sanno rappresenta le 4 province della Liguria in modo stilizzato. Sì, l'abbiamo visto nella prima parte del programma, insomma oggi è tutta una puntata dedicata a voi. Perfetto. Quindi abbiamo ripercorso nella prima parte con Guidolin e Lertora tutto quello che un po' è il retroscena storico di Banca Carige, però repetita Juvent, giusto? Certo, no, anche perché io come direttore della rete Extra Liguria in realtà di tutto mi occupo meno che della Liguria. In realtà ho un ufficio in Liguria, ma credo che in Liguria più di qualche ora alla settimana, più di qualche giorno al mese non passo, perché in realtà i miei uffici, la mia gente, il mio modo di essere, la mia attività si svolge al di là dell'Appennino ligure, completamente al di fuori. Questo perché a partire da qualche anno fa Banca Carige, che era diventata appunto in Liguria molto grande, molto importante, ha deciso di intraprendere un processo di espansione nei confronti del resto del territorio nazionale, processo che è avviato acquisendo delle filiali da parte di altre banche che le stavano cedendo e anche aprendo delle filiali invece di una forma completamente autonoma, per raggiungere un totale attualmente di 325 filiali al di fuori della Liguria, che si confrontano con 300 e rotte che sono in Liguria, per cui la forza dal punto di vista delle filiali ha raggiunto la stessa importanza che c'è dei grossi successi in termini di numeri. Sì. Sicuramente. Sì. Tra l'altro Banca Carige, lo ricordiamo per chi si è collegato solo nella seconda parte del programma, è la banca più patrimonializzata d'Europa. Sì, anche questo primato va detto, perché insomma... Questo ci piace ricordarlo, che è la banca più patrimonializzata d'Europa. Oneri e onori, perché il fatto di essere patrimonializzata significa evidentemente che per raggiungere dei livelli di remunerazione accettabili, interessanti per l'azionista, bisogna lavorare di più, a parità di cosa. Ecco, vi tocca lavorare di più, però, lavorare di più per soddisfare i nostri azionisti. La cosa evidentemente ci riempie di gioia, sì, a tutto vantaggio del cliente. Questo è interessante proprio perché nei primi 9 mesi di quest'anno Banca Carige in termini di impieghi è cresciuta di qualcosa come il 12% in termini di attivi. Questo significa essenzialmente che in un momento anche di particolare crisi come quella che stiamo attualmente vivendo, la propensione a dare credito a chi questo credito merita è qualcosa che era sempre stato nel DNA di questa banca, ma che è stato dimostrato al di là delle parole proprio con i fatti concreti. In particolare direi che nel territorio veneto anche questo si è riuscito a manifestare, si è riuscito a concretizzare in un modo abbastanza importante. Come percepite voi da Genova questo territorio veneto, che è un po' il regno delle piccole e medie imprese? Ma guardi, prima di tutto sono veneto anch'io. Ecco, sentivo una piccola inflessione veneta. Quindi... Sì, io
mio padre è di Venezia, mia madre è di Padova, quindi io sono insomma, particolarmente si legato anche, sente a diciamo, casa, così dal punto di... Sì, mi sento si assolutamente... sente a casa, nel nostro salotto. Mi sento adesso. assolutamente a casa, non ho mai lavorato in termini fisici in Veneto, ma chiaramente le origini continuano A farsi ad sentire. essere quelle. Il Veneto, lo sappiamo tutti, è la patria ancor più del resto dell'Italia della piccola e media impresa, ma più che questo, secondo me, quello che vale la pena da sottolineare è che l'imprenditore veneto è forse più rispetto ai suoi colleghi di altre regioni d'Italia un creativo, un inventivo, una persona flessibile, una persona duttile, una persona che riesce a trasformare problemi in opportunità. Questo si è verificato, si è visto in maniera molto chiara perché il Veneto è stato la patria dei processi di internazionalizzazione, non soltanto nei confronti dell'est europeo ma anche nei confronti di altri paesi, e non soltanto dal punto di vista della delocalizzazione produttiva ma anche dal punto di vista della ricerca di nuovi mercati. Noi in questo momento di, fra virgolette, crisi stiamo percependo questo, che forse in Veneto la reazione, la reattività dell'imprenditore veneto alla crisi è più immediata, più concreta, più costruttiva rispetto a quello che si verifica in altre regioni d'Italia. Ci fa piacere sapere, insomma, che i veneti dimostrano sempre una capacità reattiva. Ecco, con Giovanni Dal Maschio volevamo un po' appunto introdurre il ruolo di Banca Carige, la presenza di Banca Carige qui oggi, poi invece con il dottor Andrea Ragaini, che ho qui, direttore centrale Private Banking di Banca Carige, entreremo un po' nel merito di quello che è lo scudo fiscale. Certo. Progetti per il futuro, Giovanni Dal Maschio, di Banca Carige? Progetti ce ne sono sempre tanti, evidentemente. Parliamo di progetti di espansione e in questo momento Banca Carige deve consolidare, perlomeno parlando del fuori Liguria, questa forte crescita che ha avuto nel corso degli anni scorsi. Quindi penso che il focus principale sia sul consolidamento delle relazioni con i clienti, sul far funzionare la macchina. La vostra presenza qui oggi testimonia insomma, lo vuole anche testimoniare, la volontà. però certo sicuramente nel panorama bancario di oggi opportunità ce ne sono, opportunità continuano ad essercene e credo che l'alto vertice della società ne sia molto attento e quindi pronto a cogliere le opportunità laddove si verificano. Dottor Dal Maschio, in Veneto che numeri vantate come Banca Carige? In Veneto possiamo vantare dei numeri piuttosto importanti che spero che possano essere testimoniati anche dalla nostra presenza in forze a questo convegno qui a Cittadella. Siamo 46 filiali che sono particolarmente concentrati nelle province di Padova e di Venezia. Abbiamo una base di 60.000 clienti circa, costituiti da persone fisiche e da piccole e medie imprese che costituiscono appunto il focus principale, l'oggetto di target della banca. Abbiamo un totale di intermediato di 3 miliardi e mezzo. Direi sicuramente una buona base di partenza, sicuramente non un punto di arrivo di quello che vogliamo essere. Certo, numeri non da poco insomma. Numeri che ci danno una bella soddisfazione in questo momento. Il Veneto è un territorio a cui insomma guardate davvero con una certa attenzione. E chi non guarda al Veneto poi con grande attenzione? Poi anche per le sue origini dicevamo venete. Questo. Ecco, vedo appuntata sulla sua giacca una spillina, sì, a cui sì. so che lei tiene molto. Che cosa simboleggia? È la spilla di Banca Carige e rappresenta per l'appunto in maniera stilizzata le 4 province della Liguria in forma stilizzata proprio per andare a sottolineare l'origine di cui questa banca va giustamente molto orgogliosa. Ecco, quindi penso indosserà la spillina non solo nei momenti istituzionali. La spillina non si toglie mai. Non si toglie mai. La spillina si porta anche a letto. Anche a letto, anche sul pigiama. Va bene, volevamo chiudere l'intervista con un sorriso sulle labbra. La ringrazio tantissimo di essere stato con noi. Grazie so che interverrà appunto al convegno sullo scudo fiscale. Certo. Adesso sentiamo il suo collega Andrea Ragaini. In bocca al lupo per tutto, buon ritorno a Genova, ma poi speriamo di averla anche nella sua terra d'origine qui presto in Veneto. Buon ritorno, domani siamo a Rovigo, Faenza e Imola. Io a Genova ci torno molto poco perché mi occupo dell'Italia. Arrivederci, buon grazie viaggio mille. per tutto, a presto. Grazie, arrivederci.
Siamo ora in compagnia di Andrea Ragaini, direttore centrale Private Banking di Banca Carige. Buongiorno dottor Ragaini. Buongiorno dottoressa. Allora, siamo qui in questa location di Villarina per assistere a questo convegno sullo scudo fiscale promosso da Banca Carige. Come mai avete sentito l'esigenza di promuovere in Veneto questo convegno? Il tema è particolarmente attuale, lo scudo fiscale è un provvedimento che è partito il 15 di settembre e si concluderà il 15 di dicembre. Sta destando molto interesse, il Veneto è un'area particolarmente importante per noi sia come presenza territoriale del nostro gruppo, sia perché in Veneto si concentra una grande capacità produttiva, circa il 10% della ricchezza nazionale private, e quindi ci sembrava giusto e importante essere presente oggi su questo tema di grande attualità. Bene, in cosa consiste esattamente per i nostri telespettatori che magari non sono tutti esperti di economia e finanza, in cosa consiste esattamente lo scudo fiscale? Lo scudo fiscale è un provvedimento normativo che consente di far riemergere patrimoni detenuti all'estero in modo non ufficiale. Far riemergere significa farli comparire in Italia in modo riservato, ma farli comparire in Italia. Quindi tutti coloro che hanno detenuto posizioni patrimoniali, finanziarie o immobiliari all'estero in modo non ufficiale possono ora avvalersi del provvedimento sullo scudo fiscale riportando in Italia questi fondi o regolarizzando questi fondi all'estero mediante il pagamento di un'imposta straordinaria pari al 5% dell'importo riemerso. Ecco, questi beni che molti italiani hanno all'estero possono essere appunto anche yacht, gioielli, terreni, insomma, quindi è possibile tutelare in qualche modo e far rientrare tutte queste ricchezze Assolutamente a volte sì. Scomode. Assolutamente, sicuramente importanti, come tutte le ricchezze diventano sempre più scomode perché diventano sempre meno utilizzabili in Italia, quindi questo provvedimento ha proprio l'obiettivo di rendere spendibile in Italia un patrimonio detenuto all'estero o riportare in Italia, come diceva lei, oggetti patrimoniali che possono essere immobili con la regolarizzazione della posizione all'estero oppure gioielli, yacht, opere d'arte che possono essere riportate in Italia o regolarizzate all'estero a seconda della scelta del cliente. Ecco, avete, non so, già dei casi particolari da segnalare, insomma, di clienti vostri che hanno chiesto degli interventi particolari in Banca Carige? Sicuramente ci sono delle posizioni complesse che possono essere analizzate. È sempre più difficile trovare il patrimonio estero intestato direttamente alla persona fisica, molto spesso il patrimonio è intestato a una società, a una fondazione, a un trust, quindi occorre smontare prima queste strutture o come interposte fittizie oppure come soggetti realmente presenti e quindi riportare il patrimonio in Italia solo dopo aver smontato le operazioni presenti all'estero. Quindi la fattispecie dei casi è molto varia e soprattutto è molto più varia questa volta rispetto alle due precedenti edizioni dello scudo fiscale. Ecco, infatti ricordiamo, in particolare per i nostri amici da casa, che ci sono stati due precedenti provvedimenti normativi nel 2001 e nel 2003. Sì. Ecco, come mai questo pare essere quello, insomma, che ha scatenato più reazioni, più curiosità e forse più successo? Beh, sta cambiando proprio il mondo rispetto al 2001 e del 2003. Nel G20 di Londra di aprile 2009 è stata per la prima volta portata all'attenzione dei grandi del mondo nel G20 proprio la grande attenzione sui paradisi fiscali. Nel momento di massima crisi finanziaria, nell'aprile del 2009 l'economia era veramente in apnea in tutte le parti del mondo, si è constatato come non potessero esistere nel mondo zone di fiscalità zero e quindi come non fosse corretto che ci fossero in giro per il mondo luoghi in cui il contribuente poteva non pagare tasse. Da quel momento in poi è scattato un meccanismo internazionale di grande trasformazione. Tanti Stati hanno sottoscritto protocolli bilaterali OCSE per lo scambio di informazioni, la Svizzera, che era un po' la roccaforte della riservatezza, mantenendo pure il segreto bancario, ha sottoscritto 12 convenzioni bilaterali, quindi è uscita proprio poche settimane fa dalla lista grigia dell'OCSE e questo ha cambiato lo scenario internazionale. Il tema dei paradisi fiscali non è più solo un tema ristretto alle commissioni Unione Europea o OCSE, è entrato sull'agenda dei grandi del mondo. Il G8 dell'Aquila di luglio del 2009 ha ripreso il tema e ha sancito l'inaccettabilità politica dei paradisi fiscali. Quindi un grande cambiamento di scenario internazionale. Stati Uniti, Francia e Regno Unito hanno già fatto provvedimenti analoghi al nostro. Nel 2001 e nel 2003 siamo stati pionieri, noi italiani, di questo provvedimento. Quindi di fatto rispetto a quel momento non solo il quadro italiano è cambiato, ma è cambiato tanto in modo profondo anche il quadro internazionale. Ecco, nel frattempo, dico per i nostri amici da casa, vedo alle sue spalle tantissimi ospiti del convegno, quindi fa piacere
vedere insomma una risposta così per una vostra iniziativa, no, di Banca Carige sul territorio, quindi assisteranno insomma a tutto un po' il tornaconto e il resoconto di quella che insomma è la situazione attuale dello scudo fiscale. Sì, proprio così, è un grande piacere essere qui, prima di tutto con voi e avere la sala piena, che è sempre un po' l'ansia di chi organizza convegni, esatto, quindi il riscontro è positivo. Oggi abbiamo proprio intenzione di raccontare il provvedimento normativo con l'aiuto dei nostri consulenti esterni, il gruppo Deloitte che ci supporta in questa operazione di emersione dei capitali, tramite cui stiamo vicini ai nostri clienti fornendo consulenza, e poi racconteremo un po' il cambiamento nel contesto internazionale, il profilo sanzionatorio della violazione della normativa sul monitoraggio fiscale, che è proprio quella che ci consente di trattare il tema specifico dello scudo. Ecco, quindi insomma c'è questo grande rientro di capitali, le banche sono sotto pressione, i commercialisti anche avranno un grande affare, ma Banca Carige cosa sta facendo appunto nello specifico per andare incontro alle esigenze dei vostri clienti? Si è attrezzata per fare consulenza, un po' come facciamo in tutti i campi relativi all'attività bancaria dei nostri clienti. Sul provvedimento di scudo fiscale il nostro obiettivo è quello di fornire consulenza vera ai nostri clienti. E cosa significa fornire consulenza vera nell'ambito dello scudo fiscale? Essere vicino al cliente primariamente nell'attività di studio della posizione estera. Non tutte le posizioni estere sono scudabili, non tutte le società estere sono smontabili, quindi uno dei primi nostri momenti di consulenza consiste proprio nell'analisi della situazione estera per essere vicini ai clienti nella fattibilità o meno del provvedimento. Il secondo ambito di consulenza riguarda l'analisi del portafoglio titoli. Non tutti i titoli presenti all'estero possono essere riportabili in Italia, o soprattutto non tutti possono essere portabili in Italia assoggettando la ritenuta alla fonte a titolo di imposta. Quindi un secondo momento di consulenza riguarda proprio l'analisi del portafoglio titoli. Un terzo momento di consulenza riguarda la gestione materiale dell'operazione, quindi il trasferimento fisico dell'operazione dei capitali, e il quarto momento riguarda il rimettere nel circuito produttivo i capitali stessi. Gli imprenditori possono con i fondi dello scudo finanziare le loro aziende, i privati possono investire il patrimonio per avere integrazione dei flussi cedolari mensili o trimestrali. E qui il nostro know-how è quello di stare vicino ai clienti nelle varie fasi dell'allocazione o dell'utilizzo del patrimonio. Sì, ecco, clienti che in diversi casi magari si fanno prendere dal panico proprio anche per tutta la burocrazia e la riorganizzazione delle proprie economie, che insomma non è una cosa da poco, quindi si necessita di una consulenza in questo senso a 360 gradi. Noi ne siamo convinti e cerchiamo proprio di avere riscontri quotidiani con i nostri clienti. Il nostro obiettivo non è fare begli slogan, ma è avere il sorriso del cliente e la soddisfazione del cliente, e questo è un ambito in cui c'è proprio bisogno di guidare per mano con la rassicurazione e la competenza interna ed esterna i nostri clienti. Ecco, recenti stime parlano qui in Veneto di circa, per il nord-est, per il Veneto di circa 6 miliardi in cerca di scudo. Qual è dal vostro punto di vista di Banca Carige la situazione in nord-est e in Veneto in particolare? Nel Veneto è allocato circa il 10% della ricchezza private nazionale, quindi l'universo private italiano è di circa 880 miliardi di euro. Circa 80 miliardi di euro sono presenti in Veneto, quindi i 6 miliardi su un potenziale di 100 miliardi rappresentano circa l'8%. È un obiettivo assolutamente realistico e le stime che abbiamo di questi ultimi giorni indicano che potrebbe essere facilmente raggiunta e probabilmente superata. Quindi insomma il Veneto continua a tenere duro a livello di economia, resta una delle locomotive economiche del nostro paese, e voi non mancate di essere presenti sul territorio con iniziative come questa. La sala, se si vuole anche guardare intorno, si è riempita, quindi tra pochissimo lei sarà uno dei relatori di questo bel convegno sullo scudo fiscale. La ringrazio moltissimo di essere stato con noi, ci ha fatto chiarezza su molti dubbi, perplessità o curiosità di questo argomento comunque ostico per i non addetti ai lavori. Dottor Ragaini, la lascio allora al suo pubblico, grazie di essere stato con noi. Abbiamo dedicato tutta questa puntata a Banca Carige, speriamo di seguirvi in altre puntate, in altre occasioni. Con grande Buon piacere, lavoro. grazie mille a voi, arrivederci. A presto, grazie. We get it almost every night when there